Tifosi Pierconeri, scende in campo, la nostra fede, la nostra passione, il nostro pubblico amore, da 300 anni da regina del calcio Martigioio, rimasti fuori, noi siamo la storia! Un vecchio rapacchia, alla Mazzoni, guarda, un lupo varano che sta già dentro, questo! Questa malattia che una volta contagiati non ci si riesce più a liberare, prima di essere presidente dell'Ascoli io sono un assolano, quando fai la giro, quando c'è un'invitazione della curva sud, perché mi sento più forte, io mi sento pure giocatore, perché lotto pure io tra arbitri, tra io e Mazzoni sembro una guerra. E' lei! Non sa più! Oliver! Coli Morello di testa! Attegnato di Corini! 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 Ottimo! Scaccio! Incredibile! I gatti Corini! I gatti Corini! I gatti Corini! Garbutti no! C'è un cascamacca! Tutti in campo! Dionisi in rete! Traguardi Dionisi! Bacoli, ho concreto, a che valente!